Ah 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 Resta dove sei, Batman E ascolta con attenzione Aiutati! Qualcuno mi aiuti! Avvicinati ancora un po' e vernicio la stanza con il rosso del suo sangue No! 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 So che sei ancora là fuori Fra poco la sentirai cantare per l'ultima volta Zaz, che cosa stai dicendo? Uccidere il ma... Brutto mostro, brutto, brutto, brutto mostro!